Musica Mo' vediamo un po' come gira sta poppy Non dovrebbe essere un brutto pick Blenpick Magari No, non ho dei miliardi Blenpick Però contro quel team di certo non posso Blenpick Rides Allora, siamo contro Nasus Non prenderò Il Donal Shield, mandrò di Garapting Perché sono più che sicuro che posso fare molti più danni Io a lui rispetto a quanti lui ne possa fare a me Per lo meno in early game Oh Holy shit, ma io non posso giocare con questi ebbili del cazzo Ho fatto avanti e indietro tre volte qua, ho fatto Abbiamo affamata Facciamo pure il setra a poco Ah, è tolato dovevo fare un po' No, non posso farci Non possiamo fare un po' Nogitto Allora, non posso fare un uomo Beh, devi giocare il ma lascia qua, lascia qua non lo facciamo ultare no, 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 no Aaaaaaah Mi sono A testa di gazzu A casa tua merda Mi sembra di aver visto Un gatto E schiere A testa di gazzu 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 Oh, what are you doing? Scusate, ragazzi. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. madonna ma non mi fate l'attacca ma non fuori not bad trovo per GDF Grazie a tutti.